Musica Oh, si fa il gol, si fa il gol, emozione, emozione Facciano un gol, facciano un gol, tre caccianti Uno vento, oh Luca, uno vento Tu chi è passato? Il brazzo, il brazzo, il brazzo Tira Tira No, no, no Ma no, è un po' Il brazzo Platici Per un mare Baccio! Baccio! E basta, mezzo scocciata di venire a vedere un culo! Vai lui! Baccio! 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 Esatto, esatto! Poldoze! Alla fine la faccia di stare... Poldoze! Vai, vai, vai! Sì! È vita! Un voto! È vita! È vita! Cosa c'era? Ora si stanno sfidando in campo le squadre del Boreale ed dell'Africo. salite saliamo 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 forza forza livia accorcia accorciamo sugli accesi alessandro la bianca io bravo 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 Sì, vediamo! Vabbè, non è sempre, vai, vai! Pietro girati! No, gira, gira! Non mi fa! Non mi fa! Vieni qua! Lighi, basta! Guarda dove sei, guarda! Quattro, dici, scendi! Vieni qua! Dietro, occhiali là! Chi è? No! Non ci facciamo unico! All'inizio! Lo tenci da Lighi fa fuori! Oh! Va! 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 Non ci vuole che ci vogliamo ogni posizione! Non ci vuole fare! Non ci vuole fare! Non ci vuole fare! dai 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 ma sicconi Appoggia Fichetta! Bravo Dani! Allargati! Bravo Beccan! Torna a casa! Torna Beccan! Vai monta, vai monta! Brava! Torna, vi divertite! Guardate quello che vi faccio! Dai Fillo, dai Fillo! Bravo Fillo! Andate Beccan! Dai Fissica! E dai! Bravo Dabbi! bravo la volta la volta facciamo 5 facciamo 5 baci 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 vieni dai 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 Seba, guarda Marco, dietro a te Seba. Ancora, ancora. Piedro, aiutalo. Bravo, Dani. Non ti riesca. Non ti riesca. Bravo. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ti segue a superare. Non ti riesca, si gioca. Non ti riesca, si gioca. Adiós. È fatto un saluto. A sei se non ti riesca. Vecchio ma lowestemodo. A, 2, i... Biorgio at, sempre e troppa! Non essere così... Ora... Ancora! Grazie a tutti. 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 , grazie a tutti. facciamo un gol. via, grazie a tutti. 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 Vai, diamo l'uno per l'unico! Dai, paro! Via, via, via! Bravo, bene! Ehi! Bravi! Bravi!